Nell'episodio precedente ci avete visto arrivare al piccolo villaggio di Karate, attraversando 40 km di giungla. La strada sterrata che vi arriva è percorribile da normali mezzi fuoristrada, se le condizioni meteorologiche sono favorevoli, ma se non lo sono, può diventare molto impegnativa. Infatti abbiamo capito che con la forza della natura non si scherza e in una sola notte tutto può cambiare. Ma dove siamo? Ma dove siamo questa mattina? Non ha smesso di piovere un secondo questa notte. Ha iniziato più o meno alle 5 del pomeriggio e ancora sta piovendo questa mattina. Ora sono le 7:30. Devo recuperare tutte le nostre tavolette. Ragazzi, non è passato assolutamente nessuno qua questa notte, neanche ieri sera, devo dire. Però ieri sera mi sono ricordato di caricare le mappe sul mio navigatore. Come si vede siamo veramente nel bel mezzo della foresta, ragazzi, è tutto verde qua. Si vede il giro che dobbiamo fare, ora siamo qui e dobbiamo tornare indietro sulla nostra strada per andare verso Puerto Jiménez. E cominciamo ad uscire da qua. Eccoci sulla carretera. Siamo col primo quadro. Oggi sono anche un po' più grossi, sti guardi. Pioggia incessante ha allagato tutto intorno a noi. Fare questa strada dopo la pioggia di questa notte sarà divertente, perché sicuramente i fiumi saranno un po' più pieni di ieri. Però tu hai un po' meno barba. No, io ieri sera mi sono fatto la barba e quindi sono come nuovo, pronto per nuove avventure. Me lo sposto. Che non è così facile spostarlo. Siamo arrivati al guado di ieri e oggi è notevolmente più alto. Ci sono anche due in moto che non sanno che fare. Hola! Sta bien alto ora, eh? Vamos por Puerto Jiménez. La luego. Beh, però non era tanto fondo. Insomma, di qua è affondato un pochino, una mezza ruotata è andata. Anche questo oggi è un po' più acquoso. Però
riesco. Vabbè, vado indietro, dai, sti qua. E come fai a uscire? Vado niente devo fare. La batteria è completamente allagata. Per farvi capire, vi mostro le immagini del fiume ieri, in questo punto, e nello stesso punto oggi, mentre ci stiamo passando. A prima vista non sembrava tanto più alto, ma effettivamente le cose erano ben diverse. Guardate qui il camion quando passa ieri, la profondità non è più di 30 cm, mentre guardate ora, quando scendo dal camion, dove si vede chiaramente che raggiunge circa il 1,20 m di profondità. Non è meglio dall'altra parte? Dall'altra parte! Intanto ci sono le scimmiette che ci guardano e dicono: ma questi sono completamente cretini. Andare a vedere cosa stanno facendo, ma il fiume è veramente alto. L'isola qua. Ma non c'è un altro trattore? Quell'altro non gli fa. Che devi fare? Devo vedere se sta in neutro. Oddio, ce la fa! Madonna, che paura! Sta pettinando, ho detto. Cioè, ci siamo mossi di forse 2 metri, non so, eravamo lì in mezzo. Non siamo proprio in mezzo al fiume, ma non siamo ancora fuori. Cioè, la stagione delle piogge dura ancora 2 mesi. Non si può aspettare dicembre perché il fiume si ritiri. Simo mi ha lasciato qua in mezzo al fiume con il camion, è andato a cercare con quei ragazzi un altro trattore per vedere se con 2 trattori riescono a tirarci fuori. Fatto sta che adesso non c'è nessun trattore e mo sto sola in mezzo al fiume. È passato un signore ora dal ponte e ha detto che con queste piogge il fiume potrebbe anche salire e diventare più pericoloso. È stato molto confortante. Simone è tornato indietro, ha detto che l'altro trattore adesso non poteva venire perché il padrone era nelle campagne e quindi doveva tornare tra un'ora o 2. Nel frattempo, se passa così tanto tempo, l'aria dei freni che ancora un po' c'è e quindi ci permette di far girare ancora le ruote potrebbe andare via
quindi prima è meglio è, perché poi se l'area dei freni finisce si blocca tutto e ciao, rimaniamo qua. Però adesso l'altro ragazzo, che era il proprietario di un trattore più grosso qua vicino, ha detto che vuol provare a far partire la batteria del trattore che non partiva con i cavi. Quindi è passato un signore con la macchina molto gentile e ora stanno provando con i cavi a farlo partire. In generale tutti cercano di aiutarci, però i mezzi qua non è che sono tantissimi, perché siamo proprio in mezzo al niente. Quindi sto sentendo un lontano rumore di trattore. Forse ce l'hanno fatta a farlo partire. Un trattore. Nel frattempo il fiume si è abbassato penso di 1 centimetro, perché adesso il faro è tutto fuori. Forse 1 centimetro si è abbassato. Speriamo non torni a piovere e speriamo arrivi il trattore. E quello è il signore che mi aveva detto che il fiume stava aumentando. Però adesso il trattore arriva. Sì, quello è un bellissimo trattore. È bellissimo quello, mi piace tantissimo. Quello è grosso. Dove va? Oh! Che fa? Dove va? Beh, il trattore mi sembra abbastanza grosso. Forse ci vuole tirare da davanti. No, io non voglio ritornare dentro il fiume. Ma ci vuole tirare da davanti? E dove va? Non c'ha? I freni? E quindi? E cosa che cosa? Ah, ottimo, rimaniamo tutte e due nel fiume. Un bel trattore, ma c'ha qualche problemino. Eravamo quasi fuori. Sta muy pesato il camion. Dai Simo, digli che no, è meglio da dietro. Cioè, io voglio uscire da questo fiume. Ah! Meno male si sono convinti che è meglio tirare da dietro. Almeno siamo quasi fuori e quindi basterebbe poco. Che fai? Che fai? Vengo a guidare. Vengo a guidare. Per fa che? Guidare le ruote. Le guido io. Guida tu, vai. Guida tu. Come le devo girare? Devi tenere la strada nel caso riesci a tirarti fuori. Ragazzi, è la prima volta che guido Valentino. Ah sì? Ancora? Siamo usciti dal fiume perché abbiamo dato noia anche alle scimmie. Io la notte nel fiume non l'avrei voluto passare. Acqua nel filtro. Bene, siamo usciti dal fiume, quindi è già qualcosa. Però praticamente è entrata l'acqua nella marmitta è entrata anche nel filtro e quindi non possiamo provare a riaccendere il motore perché
non sappiamo se è entrata l'acqua dentro, quindi sarà dura. Immagino che stanotte dormiremo qua, vediamo. Però intanto non passiamo la notte in mezzo al fiume, quindi questa è una cosa positiva. Sto provando a smontare lo smontabile per accertarmi quanta acqua è entrata nei pistoni, perché se dovesse essere successo sarebbe un problema. Cioè, questa era acqua del fiume? Questa è l'acqua del fiume. Oh, povero Vale. Luci, tu guarda che sta uscendo. Sta uscendo adesso da questi qua. Secondo giorno di lavori, cioè abbiamo costruito anche il tendone antipioggia, perché qua oggi non ha smesso un attimo di piovere. Non è sufficientemente lunga e quindi non posso svitare l'iniettore con questo. Sono riuscito a svitare l'iniettore. La seconda chiave che ho provato a fare. Ma una cosa positiva c'è stata. Almeno una cosa positiva. Che non è poco, Li avete smontati tutti? No, per ora solo uno. Ah. Perché la chiave a scatto che ho l'avevo segata per montare il condizionatore. Ah. Quindi lavora male. E setto d'acqua. Wow. Adesso bisogna pulire. Bisogna l'impiattore. Wow. Quello, ragazzi, è oro. È l'amarillo? Sì. Ah. Sono cercatori d'oro. Cioè, io sto preparando da mangiare, ma loro hanno fatto ripartire il camion. Che bellissimo suono.